tutto bene o male vediamo se hai fatto bene è in vantaggio e viva nei confronti di Duke De Rose Pailo, Giuffeum, Caravaggio, Coinor, Musialibera, Marcolino, Joff e Cryover me all'inizio della curva, prosegue in vantaggio e viva davanti a Duke De Rose Pailo Giuffeum, Caravaggio, Musialibera, Cryover me poco prima dell'ingresso in vantaggio e viva davanti a Duke De Rose Pailo e Giuffeum i cavalli entrano in dirittura con e viva in vantaggio lungo la corda davanti a Duke De Rose Giuffeum Pailo per linee interne Cryover me, Musialibera e sempre in vantaggio e viva davanti a Duke De Rose Giuffeum, Musialibera per linee interne e Pailo in vantaggio e viva davanti a Pailo, Musialibera e Duke De Rose è facile e viva davanti a Pailo e Musialibera Grazie a tutti Grazie a tutti